pomeriggio a tutte e a tutti voi che avete desiderio di esplorare questo tema vitale che è l'allattamento materno, sia diretto che indiretto. Siamo qui in tre perché questo è un tema corale. È importante che ciascuno conosca la melodia e che si accordino le voci, naturalmente ciascuno con la propria partitura. Io sono Bianca Piva, ostetrica in consultorio familiare Piazzola sul Brenta, e queste sono le colleghe. Io sono Sandra Colombera, ostetrica in servizio presso il consultorio familiare di Campo San Piero e di Vigonza. Io sono Manuela Lorenzini, ostetrica presso il consultorio familiare di Vigonza. Come le altre colleghe dei consultori familiari dell'ULSS 6 Euganea, ci dedichiamo a gravidanza, corsi di accompagnamento alla nascita, allattamento, puerperio, cure neonatali e molti altri aspetti della vita e della salute della donna. Oggi il nostro intento, più che celebrare le virtù del latte materno e numerosi vantaggi che offre alla salute di mamma e bambino, l'intento è proprio di accompagnare e comprendere ciò che sottende al processo della lattazione, ovvero ciò che la natura ha predisposto per garantire la sopravvivenza della nostra specie. E non solo. La nostra società non ha fiducia nell'allattamento materno, tanto che siamo arrivati a pensare che la normalità sia non avere latte e che se qualcuna ce l'ha, questo sia dovuto solo alla più straordinaria delle coincidenze. Partirà Sandra ora a raccontare come funziona la mammella, perché dobbiamo iniziare proprio dal comprendere, sia dal punto di vista anatomico che fisiologico, come funziona. Prego Sandra. Grazie. Il processo di attaccamento, cioè quel legame tra una mamma e il suo cucciolo che già inizia e si instaura durante la gravidanza, è una strategia non solo di sopravvivenza, ma è un meccanismo di protezione e che va a garantire il benessere sia fisico che psicologico ed emotivo del nascituro. Dopo la nascita il neonato con tutti i suoi sensi si orienta proprio per ricercare quel legame, quella comunicazione, quel contatto con la propria mamma. E l'allattamento è la modalità elettiva delle vie di comunicazione che un neonato mette in atto per ricercare questo legame. L'allattamento così si trasforma da un semplice nutrimento di tipo concreto a un nutrimento anche mentale ed affettivo. La produzione del latte noi amiamo definirla come una meraviglia biologica, perché se andiamo a vederlo da vicino, questo processo è un processo dinamico in cui ogni piccola componente lavora in sinergia con tutte le altre, in un equilibrio che muta a seconda delle esigenze e delle necessità della diade mamma e bambino. Il latte stesso varia la sua composizione a seconda delle esigenze nutrizionali del bimbo e anche delle sue esigenze emotive, durante ogni fase della crescita e della vita del bambino e anche all'interno della stessa poppata varia di composizione. Il latte, se lo guardiamo bene bene, è composto principalmente da acqua, per oltre il 90% è formato da acqua. E quindi Sandra, tutto quello che si dice rispetto al fatto che si debba dare latte, acqua in aggiunta al latte, non è supportato da nessuna necessità? Assolutamente no. Spesso le mamme ci chiedono se devono integrare l'alimentazione di un neonato, se devono integrare l'allattamento con acqua o tisane, soprattutto nella stagione calda, durante l'estate. E vediamo, conoscendo appunto la fisiologia del latte, che esso stesso basta completamente a soddisfare le esigenze del neonato e non è assolutamente necessario, anzi è controindicato integrare con altri liquidi. E nell'acqua che abbiamo appena visto sono disciolti altri componenti. Abbiamo all'interno del latte proteine, carboidrati, lipidi, quindi grassi, sali minerali, vitamine, ormoni che la mamma passa al suo bambino e anche delle vere e proprie cellule vive, i globuli bianchi e immunoglobuline, cioè gli anticorpi che la mamma produce per sé in seguito a un'infezione o in seguito a una vaccinazione e trasmette al suo bambino. Inoltre la mamma che allatta il proprio bimbo al seno lo aiuta anche ad avere una flora batterica fisiologica che lo aiuterà, lo accompagnerà come un patrimonio molto importante per tutta la vita.
E spesso le mamme ci chiedono cosa possono mangiare durante l'allattamento, che cibi possono aiutare e favorire l'allattamento, vero Bianca? Sì, le mamme ce lo chiedono anche perché comunque si pensa che alcuni cibi possano dare problemi ai bambini. Una delle cose che maggiormente viene chiesta è se si possono mangiare i legumi, ad esempio. I legumi che apportano tantissime proteine, ma anche sali minerali, tra cui il ferro, ad esempio, se andiamo a vedere le lenticchie, sono importanti nell'alimentazione materna, in alternativa naturalmente alle proteine animali. Non passa comunque nel bambino ciò che alla mamma invece mangiandolo può causare meteorismo, perché quello che dà questo tipo di problematica sono le bucce dei legumi principalmente, e al bambino attraverso il latte le bucce non passano. Anzi, ci sono degli studi rispetto alle cose che una volta si pensavano vietate e che ancora le mamme sono invitate a non mangiare, che ci dicono ad esempio che l'aglio piace molto quando passa nel latte al bambino. E quindi mamme, mangiate quello che volete mangiare, quello che avete sempre mangiato, perché il bambino conoscerà sicuramente il gusto, lo apprezzerà molto. Il liquido amniotico aveva il gusto di quello che piace alla mamma, e naturalmente poi durante le stagioni la mamma mangerà cose diverse ed è giusto che si alimenti di tutto quello che è sano e che va bene per il bambino. Non serve il latte per fare latte, questo lo sappiamo, altrimenti le mucche dovrebbero bere a dismisura, invece non lo fanno. Ecco, come pure ad esempio si diceva che ci siano delle sostanze galattogene che possano quindi favorire la produzione di latte, però quello che ci dicono gli studi non è che siano proprio così efficaci, ad eccezione, adesso farà un po' ridere, della birra, però gli studi che ci dicono che la birra fa far latte sono bavaresi, quindi un po' sospetti, ma sembra, in questo non è l'alcol che fa fare latte, anzi l'alcol è una delle cose che non si bevono in allattamento. Perdonatemi, vi ho interrotta, ma anche rispetto alle calorie che una mamma deve, aumentare nel proprio apporto nutritivo, quello che sappiamo è solo che un litro di latte ha 700 calorie, un litro di latte materno può avere 700 calorie, perché abbiamo visto, detto da Sandra, che varia anche molto la combinazione degli alimenti all'interno del latte, e poi lo spiegherà anche Manuela ancora. Però non è che la mamma debba mangiare 700 calorie in più, perché la natura prevede che ci sia una messa a punto del metabolismo che consente alla mamma, anche solo con un apporto di 100-150 calorie in più, di far fronte ai bisogni del bambino. Assolutamente. Spesso le mamme ci chiedono anche per quanto tempo il loro bambino avrà bisogno del latte materno, e qui le indicazioni dell'OMS sono molto molto chiare. Vero Bianca? Chiedo sempre il supporto. Sì, l'OMS, UNICEF comunque ci indica che un bambino è un lattante fino a 6 mesi, non serve integrare con altro, perché il nutrimento migliore per lui, che è più che sufficiente, è il latte della mamma. Naturalmente a quell'età, un po' alla volta, sarà curioso di voler fare l'esperienza di assaporare i cibi della mamma, e probabilmente lo farà anche un po' prima, anticipando il 6° mese. Un po' alla volta poi comincerà a mangiare tutto quello che si può offrire in famiglia, a patto che la famiglia mangi sano. E questo è anche un grande vantaggio per tutta la famiglia, perché nel accogliere il bambino a tavola si pensa proprio di variare, di mettere in tavola cose buone, cose sane per tutti. È così. È così. Che va. Benissimo, ritorniamo ritorniamo. Capire il funzionamento dell'allattamento ci aiuta a proteggerlo, a favorirlo, a tutelarlo, ci aiuta a non interferire con esso, e ci aiuta anche a fidarci delle competenze innate del corpo di ogni mamma e delle competenze di ogni neonato. E studiare la mammella ci fa capire che ogni parte della mammella lavora per migliorare la produzione di latte, ma anche per proteggere e favorire il legame di una mamma e del suo bambino.
E se andiamo a vedere la mammella da vicino, scopriamo che la mammella è formata da diversi tipi di tessuto, è composta da diversi tipi di tessuto. Abbiamo principalmente il tessuto ghiandolare, che ha una struttura a grappoli, possiamo immaginarci un vero e proprio grappolo d'uva, in cui l'unità fondamentale è l'alveolo, dove avviene la produzione di latte. Quindi la mammella non è un deposito, non è un serbatoio, ma è il luogo dove viene direttamente prodotto il latte, che poi può essere donato e può uscire attraverso i pori posti sul capezzolo per il bambino. Questo tessuto ghiandolare è immerso e sostenuto nel tessuto adiposo e nel tessuto connettivo, che danno la forma e danno la struttura alla mammella. Questo cosa ci fa capire? Ci fa capire che una mammella grande e una mammella piccola non producono automaticamente più o meno latte a seconda della loro dimensione. In effetti quello che cambia la dimensione di una mammella è la componente adiposa. Chi ha una mammella molto più voluminosa è perché ha una componente di grasso maggiore, però il latte viene fabbricato nella stessa maniera dalla centrale piccola e dalla centrale grande. È garantito. Assolutamente. Vi è inoltre del tessuto nervoso che serve a ricevere gli impulsi che derivano dalla suzione del neonato per il rilascio degli ormoni che serviranno per la produzione e per il rilascio del latte. Sulla superficie, all'apice della mammella, troviamo capezzolo e areola che si modificano in gravidanza proprio per far fronte all'allattamento che ci sarà dopo il parto. Sul capezzolo abbiamo i pori lattiferi da cui fuoriesce il latte durante la suzione e sull'areola invece troviamo i tubercoli di Montgomery. Facciamo un piccolo appunto su questi tubercoli perché per noi sono molto importanti. Sono dei piccoli rigonfiamenti da cui fuoriesce un liquido oleoso che ha una funzione molto molto importante. Ha una funzione riepitelizzante, ha una funzione di barriera, quindi di protezione, e ha una funzione anche di guida perché ha un odore particolare che orienta il neonato dopo la nascita in modo da poterlo accompagnare e avvicinarsi al seno della mamma. E da questo sorge un'altra domanda. Sì. Solitamente si sentiva e si continua a sentire che bisogna assolutamente preparare il capezzolo e l'areola all'allattamento, spalmandoci creme variamente, insomma spalmandoci creme, strofinando con l'asciugamano, facendo queste cose. Quello che abbiamo capito è che non serve niente perché la natura ci ha già pensato, come Sandra diceva, i tubercoli di Montgomery sono ghiandole sebacee, hanno anche una componente comunque di ghiandola mammaria molto minima come parte e hanno questa secrezione che è una secrezione molto molto preziosa che noi peraltro andiamo però a dilavare, andiamo a sgrassare questa parte del corpo perché abbiamo l'abitudine a lavarci molto spesso. Dovremmo essere più accorti in questo, ovvero sicuramente quando si allatta un bambino lavare le mani, ma la mammella una volta al giorno ci si può anche lavare senza sgrassare, ma per il resto non serve fare null'altro che lasciare che il bimbo si attacchi, così com'è. Perfetto. È un ottimo consiglio. Grazie. Ci sono degli ormoni che vanno poi a regolare la produzione e la fuoriuscita del latte. I due ormoni principali che giocano un ruolo molto importante sono la prolattina e l'ossitocina. Prolattina e ossitocina sono le due grandi direttrici d'orchestra in questa grande composizione. La prolattina, lo dice il nome stesso, prolattina, è l'ormone che è necessario per la produzione del latte. Durante la suzione, dall'inizio della poppata, viene secreta circa 15-20 minuti dopo l'inizio e serve per produrre il latte per la poppata successiva. Questo significa che quando una mamma allatta sta producendo il latte per la volta successiva. Questo cosa vuol dire? Che poppate frequenti e poppate efficaci stimolano e mantengono alta la produzione del latte. La prolattina poi è un ormone che viene prodotto in maggior quantità durante la notte, perché è un ormone che ama molto il riposo e il buio. Quindi questa informazione ci fa capire che
e è importante assecondare le esigenze che ogni neonato ha di poppare durante la notte, e ci fa capire anche che forzare il neonato ad avere delle pause molto lunghe di notte in cui non può poppare, non può alimentarsi, non può attaccarsi al seno, avrà degli effetti negativi anche sulla produzione stessa del latte. Una cosa, Sì. perdonami se ti interrompo ancora, ma talvolta capita che l'indicazione venga data da qualche esperto. Sì. Ovvero goditi la notte Sì. e fatti un sonno profondo e fa che il papà dia un biberon di latte, Sì. non di latte tuo ma di latte di formula. Questa cosa, a quello che tu ci stai dicendo, invece non è assolutamente da farsi, perché andrebbe proprio a inficiare, come dire, a rendere, ho detto la parola sbagliata, ok? A inficiare comunque l'allattamento anche per la giornata successiva. Sì. Il bambino si troverebbe ad avere anche nella poppata successiva e anche di seguito un po' una quantità minore di latte. Assolutamente. Se è una cosa che viene reiterata nel tempo, sicuramente va a ridurre la produzione di latte. Assolutamente sì. Grazie Bianca per questa Perdona. precisazione. Grazie, anzi. L'altro ormone importante di cui parlavamo è l'ossitocina, l'ormone dell'amore, l'ormone del travaglio. Nell'allattamento permette la contrazione delle cellule che avvolgono l'alveolo e quindi fa uscire il latte attraverso i dotti e dai pori a livello del capezzolo. Viene rilasciata in picchi dopo circa un minuto dall'inizio della poppata, ed è per questo che quando il bambino inizia a succhiare il latte, o quando inizia una stimolazione con il tiralatte o una spremitura manuale, il latte non fuoriesce immediatamente, ma dopo alcuni secondi, e questo è assolutamente normale e fisiologico, non bisogna spaventarsi. Il rilascio dell'ossitocina è favorito, oltre che dalla suzione, anche dal contatto pelle a pelle tra la mamma e il suo bambino, è favorita dall'odore del neonato, dalla vicinanza, dai pensieri positivi che una mamma può avere nei confronti del suo bambino. Nei casi in cui il neonato sia lontano dalla propria madre, quando per esempio è ricoverato in patologia neonatale, è sempre consigliato tenere una foto del proprio bimbo, perché anche semplicemente vedere il proprio bimbo stimola molto la produzione di ossitocina e quindi il rilascio e la fuoriuscita del latte. Inoltre è stimolata dal riposo, dal sostegno che una mamma può ricevere dalle persone che stanno intorno a lei. Invece il rilascio dell'ossitocina è inibito dal dolore, dallo stress, dalla stanchezza, da uno scarso aiuto e da uno scarso sostegno che la mamma può non avere intorno a sé. Ed è anche inibita l'ossitocina dall'insicurezza, dai dubbi, dall'ansia da prestazione che può una mamma avere anche rispetto all'allattamento, pensiamo alla doppia pesata, e dai consigli che possono arrivare alla mamma in maniera contrastante. Paradossalmente, se una mamma deve fare la doppia pesata e va in ansia da prestazione, esce meno latte. E quindi la doppia pesata sarebbe da pensarci su un bel po' prima di consigliarla, perché in effetti potrebbe essere una cosa che guasta invece che aiutare. Sì. Un'altra cosa che mi veniva in mente, lo stress inibisce la fuoriuscita del latte, e questo è un fattore che ha aiutato la sopravvivenza di molte specie, perché quando c'è un predatore che cerca di predare la mamma con un cucciolo, la mamma mette in sicurezza il cucciolo, scampa il pericolo, anzi prima attira a sé il predatore, però non gocciolerà mai il latte perché il predatore la possa raggiungere, e quindi questo è un meccanismo di sicurezza che comunque di cui anche le femmine umane risentono. Certamente. Benissimo, la produzione del latte rispecchia un po' la legge della domanda e dell'offerta. Maggiore quantità verrà rimossa, verrà richiesta dal bambino, quindi maggior quantità verrà prodotta. In questo poi ci aiuta il FIL, che è un'altra proteina del siero che è presente nel latte materno, che aiuta a regolare ancora di più la produzione del latte. Cosa fa questo FIL, fattore di inibizione della lattazione? Quando gli alveoli sono molto pieni di latte e non si svuotano, e quando il seno è molto pieno di latte, questo FIL praticamente accumulandosi blocca la produzione di latte, ed è un meccanismo che la natura ci ha donato proprio per
proteggerci dalle sovrapproduzioni, ci protegge da eventuali ingorghi, quindi da eventuali mastiti. E questo fil permette anche che un bambino che predilige un solo seno possa, nel corso della sua vita, alimentarsi ad un solo seno. L'altro seno, grazie al fil, non essendo stimolato adeguatamente, non produrrà molto latte e non andrà incontro a sovrapproduzioni, a ingorghi e a mastiti. Alla fine non ne produrrà più, se non viene sollecitato. Sì, esatto. Esattamente. Se il latte non viene quindi rimosso dal seno, che è una cosa che avviene per esempio quando una mamma allatta ad orari prefissati, quindi il seno resta molto, molto gonfio, pieno di latte, il fil aumenta e la produzione di latte diminuisce. Ok, Benissimo. bene Sandra, grazie per la tua esposizione. Grazie mille a voi. Questo vorrei dire una cosa per concludere, che quindi non è la mammella che regola la produzione di latte, non regola quanto latte produrre, ma è il bimbo che lo fa con i meccanismi che lui ha a disposizione. Ogni quanto decide o ha bisogno di poppare, per quanto tempo alimentarsi e se preferisce un seno o entrambi. Ora che abbiamo visto questa parte di fisiologia della mammella e dell'allattamento, Manuela ci spiegherà come invece l'attacco, cioè la posizione corretta di un bimbo durante la poppata, sia la chiave del successo per un allattamento ottimale nel corso del tempo. Benissimo, grazie Sandra. E appunto, dopo che Sandra ci ha spiegato come funziona la ghiandola mammaria e come avviene la produzione del latte, vediamo ora come favorire l'inizio e l'allattamento con l'attacco precoce del bimbo al seno, ma soprattutto un attacco corretto del bimbo al seno. L'attacco è raccomandato già in sala parto, infatti il contatto pelle a pelle sul torace della mamma, la posizione semireclinata e con la bocca e il naso liberi permettono al bimbo e facilitano l'avvio della lattazione, perché come abbiamo visto prima si stimola la produzione di prolattina e di ossitocina. Il bambino si calma e migliora quello che viene chiamato adattamento neonatale. Perdona Manuela, Sì. l'adattamento neonatale ce lo spieghi un po' perché sia una cosa Un po' più chiaro. Adattamento neonatale, lo dice la parola stessa, il bambino si adatta a quella che è la vita extrauterina, quindi sicuramente si calma la frequenza cardiaca, quindi si abbassa, il respiro si regolarizza, diminuisce quello che è il cosiddetto stress da parto, quello che viene detto stress da parto, e soprattutto con l'attacco si innalzano i livelli di zuccheri, quindi si regola la glicemia. Cosa non ultima, la temperatura, appunto il bambino viene scaldato dalla temperatura della mamma, il torace della mamma diventa veramente molto caldo e quello è il posto più bello dove un bambino possa stare, mi viene da dire, nelle prime ore di vita. E quindi questo è quello che si chiama adattamento neonatale, si adatta alla vita extrauterina. E bisogna anche dire che non tutti i bambini si attaccano subito in sala parto. In questo caso non bisogna forzarli, bisogna lasciare assolutamente che prendano confidenza con la mamma, ma soprattutto succede una cosa particolare, che è quella che noi chiamiamo scia olfattiva, cioè proprio dovuti al fatto che i tubercoli del Montgomery rilasciano una sostanza particolare oleosa che ha anche un odore particolare, i bambini, se lasciati lì, strisciano e arrivano a sentire l'odore del capezzolo e quindi si attaccano al seno. Ci sono bambini che ci mettono 5 minuti, abbiamo visto bimbi anche che ci mettono un quarto d'ora. L'importante è non avere fretta e lasciare a loro il tempo adatto. Si favorisce così ovviamente l'instaurarsi del bonding. Bonding è una parola inglese che significa legame, che è quella capacità di riconoscere ed accudire il proprio cucciolo e quindi di rispondere anche alle sue esigenze. Questo bonding viene consolidato dal rooming in, che è una pratica che consente di tenere sempre con sé il proprio bimbo e quindi consente, come dire, anche il conoscersi e permette soprattutto di cogliere quelli che noi chiamiamo i segnali di fame. I segnali di fame, che sono di 3 tipi.
sono i segnali precoci, intermedi e tardivi. È una definizione ed è una distinzione molto scolastica. In realtà il rooming in permette di avere il bambino sempre con sé e quindi di conoscerlo, di rincontrarsi. I segnali di fame sono Sì. quelli precoci senza dover poi arrivare a quelli intermedi e tardivi. Ce li spieghi un pochino, Manuela, che così, siccome non abbiamo Certo. materiale da far vedere, Sì. immagini da far vedere, Manuela Fate ce voi. li spiega un po' in cosa consistono i segnali vari e perché Certo. dobbiamo rispondere ai primi segnali, quelli precoci del bambino. Allora, i segnali precoci, lo dice la parola stessa, sono i primi segnali che ci dicono che un bimbo ha fame, quindi apre la bocca, gira la testa e si muove. Se non succede niente, non interveniamo con l'allattamento, chiaramente il bambino passa ai segnali intermedi, quindi il bambino si stiracchia, si muove più vigorosamente e porta il pugnetto, la manina in bocca. Se non si interviene, passiamo allo step successivo, che sono i segnali tardivi, dove chiaramente il bambino scalcia, diventa rosso, piange, ci chiama. E qui dobbiamo prima però necessariamente calmarlo. Quindi è un segnale di stress. È un segnale di stress, tant'è vero che manifesta il disagio molto importante. Esattamente, tant'è vero che prima di attaccarlo al seno dobbiamo calmarlo e si può, stranamente ma è così, mettere un dito nella bocca del bambino, perché il mignolo ben lavato chiaramente, perché in questa maniera si fa in modo di riposizionare la lingua nella posizione corretta, che è poi quella che utilizzerà quando si attaccherà correttamente. Quindi arriviamo ai segnali tardivi quando proprio siamo passati attraverso gli intermedi, ma cerchiamo di cogliere quelli precoci. E lo si può fare. È come se il bimbo avesse il megafono a un certo punto, mamma urla, ti esattamente. sto chiamando da un po', ed è normale che sia così. E così facendo chiaramente si attiva quello che viene chiamato l'allattamento a richiesta, che poi vedremo. Ma veniamo al dunque, come si attacca correttamente un bambino? Allora, per attaccare bene un bambino al capezzolo e al seno, quindi, dobbiamo per forza accertarci che la bocca sia bene aperta, si dice con una bocca a pesciolino, e qui abbiamo le colleghe che fanno le prove, esatto. Poi il labbro inferiore estroflesso, quindi bene in fuori, la lingua che avvolge e sporge oltre la rima gengivale. Una cosa importante, orecchio, spalla ed anca allineati, quindi il bambino deve stare bene, si dice in asse, pancia contro pancia, perché è difficilissimo, provate a deglutire stando con la testa girata di fianco, e si deve sentire la deglutizione, chiaramente si alternano le deglutizioni, ma una deglutizione profonda e che si sente ci fa ben pensare che il bimbo stia allattando correttamente. E la cosa che noi ci teniamo molto a sottolineare è che l'allattamento non deve far male, cioè non dobbiamo sentire dolore, allattare non fa male. È vero che esiste un dolore precoce, ma come dice la parola stessa è un dolore precoce che come arriva se ne va e nel giro di qualche giorno passa, è solamente dovuto al fatto che il capezzolo si deve abituare a tutto quello che è un lavoro che insomma viene richiesto notevolmente per parecchie volte nelle 24 ore, e poi vedremo anche questo. Diversamente un attacco scorretto intanto provoca dolore al capezzolo, perché il bambino non prende in bocca tutto il capezzolo e una parte d'areola, ma solamente il capezzolo, e chiaramente avremo un bambino non soddisfatto, un bambino irrequieto e che si nervosisce, e quindi torna al discorso dello stress di prima. Un bambino che non attacca bene è un bambino che non mangia. Bene, ovviamente il dolore, come dicevamo prima, aumenta lo stress, e lo stress inibisce la fuoriuscita del latte. Quante volte mangia un bambino? Anche questa è una domanda che ci viene spesso fatta, tantissime volte. Allora, noi diciamo mediamente dalle 8 alle 14 volte distribuite irregolarmente, e non usiamo questi termini a caso. Distribuite irregolarmente nel senso che è importante sapere che il bambino si comporta diversamente da quello che noi ci immaginiamo e pensiamo, e nel senso che specialmente di notte è normalissimo che faccia delle poppate frequenti, proprio perché, come diceva prima Sandra, la produzione di prolattina nelle ore notturne è aumentata, quindi più poppa di notte e più si stimola la produzione e il mantenimento del latte,
e più mangia chiaramente. Non esiste riposo digestivo, quindi non c'è nessun organo che debba riposare. Questo è un mito In effetti, che viene spesso... da quando le mamme hanno cominciato, stiamo parlando di 50-60 anni fa, di più il biberon, sono state sollecitate ad usare il biberon, si è creato questo mito che il bambino debba mangiare ogni 3 ore per un quarto d'ora o un quarto d'ora per mammella, ma ci sono bambini che non si soddisfano, non riescono a mangiare, e mamme che diventano un po', come dire, stanno malissimo nel tentare di spostare in là una poppata per forza, no? No. È questo che tu stavi spiegando bene. Assolutamente, quindi gli attacchi frequenti sono normali, specialmente di notte, non ci sono limiti quindi nella frequenza, né per la frequenza né per la durata delle poppate. Abbiamo condiviso, lo condividiamo universalmente, mi viene da dire, che non esiste la parola ogni, un bambino fa da sé, ok? Ovvio poi, chiaramente dipende molto dal bambino, ci sono bambini che poppano di più, poppano di meno, ma sappiamo che pasti frequenti mantengono la produzione di latte, che cambia la sua composizione nel tempo. Noi sappiamo che appena dopo il parto, quando attacchiamo il bimbo, per i primi giorni la mamma produce il colostro. Colostro che cos'è? Il colostro è un concentrato di anticorpi, di proteine e di minerali che all'inizio appunto è importantissimo perché sostiene, colonizza l'intestino, sostiene il sistema immunitario, tappezza l'intestino, lo isola quasi, si è visto, con il famoso microbiota intestinale, e protegge davvero da in là per quello che poi sarà l'allattamento. Quindi si parte molto bene con il colostro per poi diventare chiaramente, in base alle esigenze del bambino che cresce, latte maturo attorno al 15° giorno di vita. È un processo graduale che avviene da solo, proprio perché si dice che l'allattamento è specie specifico, quindi è perfetto dalla mamma per il suo bambino. Anche nella stessa poppata però sappiamo che il latte cambia di composizione. Esiste il primo latte ed esiste il secondo latte. Il primo latte è essenzialmente acqua e lattosio, cioè lo zucchero del latte. Questo serve a dissetare il bambino. Infatti i primi 5 minuti circa di poppata servono a soddisfare la sete. Dopo, col proseguire della poppata, si parla di secondo latte, nel senso che si staccano delle molecole di grasso, praticamente aumenta la percentuale di grassi, aumenta la percentuale di calorie, quindi è un latte molto più saziante, molto più cremoso e sostanzioso, e lì il bambino esattamente. E tante volte si dice, no, che si debba tenere attaccato il bambino 5 minuti per parte. Era un'indicazione di qualche anno fa, qualche decennio, e così facendo però è chiaro che al bambino si offriva da un seno 5 minuti di acqua e zucchero, dall'altro seno 5 minuti di acqua e zucchero, la parte corpuscolata ricca di sostanze nutritive e quindi il famoso latte ricco di grassi e di sostanze per farlo crescere restava assolutamente nella mammella. E quindi, Manuela, prima si offre una mammella, la si lascia svuotare e poi il bambino popperà dall'altro se ne vorrà ancora. Infatti al bambino si dice sempre cercare di alternare la mammella o di offrirle tutte e due. È chiaro però che anche qua dipende molto da bambino a bambino. Ci sono bambini che amano poppare tutti e due i seni, bambini che invece attaccati ad un seno si soddisfano. Noi cerchiamo lo stesso e offriamo il secondo seno. Poi sta a lui decidere, perché abbiamo capito che il bimbo si regola e veramente fa come vuole lui, e assolutamente se decide di appoppare anche al secondo seno, bene, altrimenti cerchiamo di ricordarci di offrire al bambino la poppata successiva, l'ultimo seno offerto, che è quello che è stato stimolato di meno. E svuotato di meno. E svuotato di meno, chiaramente. E molte mamme poi si pongono la domanda, ci chiedono un sacco di volte se il loro latte basterà. Quanto latte ho? Ho abbastanza latte? Ecco, ci sono dei segnali che noi possiamo captare per farci capire che appunto l'allattamento sta proseguendo per il meglio. Quindi se dovessimo indicare comunque quante volte si sveglia un bambino da tabelle o numeri,
insomma, c'è un numero imprecisato di volte in cui il bambino si sveglia, perché essenzialmente quello che ci dice che tutto va bene è che il bambino ci chiama e ci chiede: ho fame. Quindi noi diciamo dalle 8 alle 14 volte nelle 24 ore, sempre distribuiti irregolarmente, però non è la norma. Quindi ecco, le tabelle ci dicono questo, poi noi sappiamo che ogni bambino è diverso da un altro. E quindi questo è l'importante. È importante ricordarsi anche che il bambino dovrebbe fare minimo 6 pannolini di pipì nelle 24 ore. Questo segno è molto importante perché un bambino che non fa la pipì è un bambino che non assume liquidi, quindi non mangia. Noi per quantità di pannolini di pipì pieni o comunque semipieni intendiamo per esempio un pannolino bagnato con la quantità di urina pari ad una tazzina di caffè, tanto per farvi un'idea della quantità. E minimo 6 pannolini, ripeto, nelle 24 ore ci dà l'idea che il bambino stia assumendo liquidi, quindi liquidi intendo latte materno, stia mangiando. Le feci del bambino che da prima sono nere, verde scuro, che è il famoso meconio, che mano a mano si schiarirà, diventeranno cremose, giallastre, fino a diventare tinta senape attorno anche lì al quinto, sesto giorno, e anche qui man mano si schiariscono. L'aumento di peso del bambino, quindi un bambino che sta crescendo è un ottimo indice che sta mangiando. Ovviamente un bimbo soddisfatto e rilassato dopo la poppata, un bambino che non è arrabbiato, che non è innervosito, vuol dire che è arrivato il latte e quindi è contento ed è, come dire, soddisfatto, sazio. E la cosa ultima, ma non meno importante, mi viene da dire, i capezzoli non devono far male. Cioè la cosa fondamentale è che l'allattamento, lo ribadiamo, non deve far male. Il bambino deve prendere in bocca tutto il capezzolo e una parte di areola. Perché? Perché fisicamente il bambino, e come tutti noi, abbiamo due tipi di palato, il palato duro e il palato molle. Se il capezzolo è preso in bocca ed è solo lì, ovviamente per azione della lingua il capezzolo verrà sbattuto, schiacciato contro il palato duro in avanti ed è chiaro che provoca dolore. Mentre invece un bambino che ha la bocca aperta a pesciolino, ben spalancata, e quindi il deve mento deve esatto, andare a verso stendere l'indietro, la testa, il mento che tocca il seno della mamma. In questa maniera qui siamo sicuri, certi, che prende in bocca tutto il capezzolo e una parte di areola dove lì dietro sono contenuti i laghetti di latte, come li chiamiamo noi, e quindi siamo certi che l'allattamento non deve far male. Anche perché se la mamma sente male, di nuovo, stress, aumento dell'adrenalina e il latte non fuoriesce. Nei capezzoli, sì. cioè ci sono mammelle, e abbiamo visto che mammella grande e mammella piccola non ci danno problemi perché ciò che varia è solo il grasso. Sì. Però le mamme delle volte hanno dei grossi dubbi relativamente alla dimensione dei capezzoli per lunghezza o per diametro, ma anche il fatto che appunto talvolta proprio i capezzoli non fuoriescano ma siano invaginati o introflessi. E rispetto a questa cosa qua, Manuela, quello che noi si dice alle mamme è che comunque basta che il bambino spalanchi bene la bocca, perché il capezzolo anche invaginato può, se l'areola è presa bene in bocca dal bambino, comunque arrivare al palato molle e avere la lingua che va a massaggiare e riesce proprio a portare il latte. In gola c'è l'aspirazione del capezzolo anche se è corto, e con la lingua invece il bambino comunque massaggia e si fa arrivare il latte. Esatto. Un'altra cosa che mi veniva in mente, perdonami, rispetto alle interferenze, perché il succhiare alla mammella è diverso che succhiare col biberon. Sì. Talvolta queste interferenze in effetti possono essere dannose. Assolutamente, perché con il biberon si succhia in una determinata maniera, solamente premendo, e il latte va per caduta. Mentre invece a livello dell'allattamento materno il bambino deve fare un doppio lavoro, deve premere l'areola, schiacciare e spremere appunto i laghi di latte che sono lì dietro, mandare il latte al capezzolo, dal capezzolo in gola e poi ingurgitare. È un'aspirazione, esatto, è un lavoro diverso. È un lavoro completamente diverso, con la lingua che massaggia sotto, mentre invece il biberon basta solo schiacciare e va per caduta, quindi l'interferenza può interferire in maniera importante in questo processo.
Tant'è vero che si sconsiglia tra l'altro di dare anche il ciuccio nella prima settimana di vita dei bimbi, proprio per evitare il E quando, confondersi. e se una mamma volesse darglielo, noi possiamo dire che è meglio che, se può, aspetti almeno un mese, perché potrebbe comunque Assolutamente sì. interferire. Assolutamente sì, questo- anche qui le tabelle e le indicazioni ci dicono la prima settimana, nessuno ci dice di portare anche più avanti questo limite proprio per consentire che il bimbo si abitui bene a succhiare al seno. Ok. L'ultima cosa che volevo dire è che a proposito di noi mamme, ovviamente cercare l'appoggio di chi vi sostiene, quindi noi siamo qua per aiutarvi assolutamente, ma non solo. L'importante è la gestione anche o comunque il sostegno di chi vi sta attorno, quindi a parte gli operatori, ma veramente la famiglia e chi può aiutarvi anche, e qua mi viene da dire, nelle faccende domestiche, La signora delle pulizie. spesa compresa, sì, e perché voi che potete delegate, nel senso che l'unica cosa che non potete delegare è l'allattamento al seno, ma tutto il resto sì. E un'ultima cosa che a noi piace condividere è la frase che è normale ciò che la mamma accetta. Se un bambino si attacca 18 volte nelle 24 ore, alla mamma va bene? Perfetto, è normale, ricordatevi ciò che la mamma accetta. Assolutamente, è una cosa che non dobbiamo dimenticarci. Sì. Per il tempo che avevamo a disposizione, quello che abbiamo detto non esaurisce il tema dell'allattamento, anche perché allattamento materno non è solo allattamento direttamente alla poppata al seno, l'allattamento è anche l'estrarre il latte per poterlo dare al bambino in modo diverso. Molte mamme, ad esempio, per necessità cominciano a lavorare dopo il 4º mese di vita del bambino e hanno necessità anche di essere supportate nell'estrazione del latte materno per poi lasciarglielo, perché comunque sia il latte materno, anche se dovesse essere parziale, è comunque sempre un'assicurazione per la vita del nostro bambino e quindi glielo garantiamo. E naturalmente noi ostetriche siamo disponibili nei consultori familiari dell'ULSS perché ciascuna mamma che abbia delle necessità di supporto possa contattarci. Basta guardare nel sito web dell'ULSS 6 Euganea alla voce consultori familiari e si trova il riferimento dell'ostetrica ma anche degli altri operatori di consultorio che sono quelli a cui afferire per zona di residenza. Quindi, detto questo, chiamate pure, tenendo conto anche di un'altra cosa. Non siamo gli unici operatori che supportano in allattamento. Sicuramente si è capito, soprattutto nello studio tra i primati superiori, che per allattare, avere una buona esperienza di accudimento e di allattamento, le donne, come pure i primati superiori, hanno bisogno di aver sperimentato l'allattamento di altre mamme, di avere visto altre mamme allattare, quindi aiuterà sicuramente poter condividere con altre mamme questa esperienza. È che il Covid non aiuta molto in questo, ma anche vedere dei filmati in cui si fa vedere delle mamme che allattano, come attaccano il bambino al seno, può giovare molto, come pure fare riferimento anche ad amiche oppure a familiari che abbiano avuto un'esperienza positiva di allattamento. Questo supporta, aiuta e incoraggia e quindi non esitate a chiedere aiuto quando c'è necessità. Non ultimo anche volevo segnalare, ci sono dei bellissimi materiali, anche dei video, nel sito del Ministero della Salute, dove alla voce allattamento trovate moltissimo materiale accreditato e anche, soprattutto, anche molto trovate nei siti della Lecce League, che mi viene comunque da dire che sono i siti della Lecce League, sono dei siti accreditati. Le mamme che sono consulenti sono sicuramente delle mamme che hanno esperienza e che sono formate per supportare, quindi affidatevi a chi lo sa fare e fatevi supportare. Ecco, questo è fondamentale. Mi viene da dire che con questo possiamo anche chiudere, anche se noi tre, quando ci siamo trovate, abbiamo pensato che dobbiamo proprio dire che siamo tanto grate ai nostri tutors, quelli che abbiamo partorito ed allattato, ma anche a quei bambini e a quelle mamme che abbiamo supportato nell'allattamento, che abbiamo accompagnato in questa bella avventura. Certo. Grazie. Grazie. E grazie a Grazie tutti a voi. voi che avete avuto la pazienza di stare qua ad ascoltarci.